Come sapete nel 2015 siamo stati a Sanremo con grande amore e in quell'anno uscì un tributo al Festival di Sanremo dove abbiamo cantato le canzoni più belle del Festival e c'era anche questa canzone, forse una delle più belle di Sergio Indrigo e quando abbiamo ricevuto la richiesta da Claudio Baglioni di cantarla con lui credo che sia stata veramente una proposta più che azzeccata è una grande emozione sicuramente e ricorderemo uno degli artisti più importanti della musica italiana e sarà un grande onore poterla cantare con Claudio Baglioni Fra qualche anno ci vedremo sempre uniti può esserci l'eventualità che faremo dei progetti da single perché Piero aspira ecco a fare l'opera quindi magari lui lo vedremo in qualche teatro però sicuramente il volo è un prodotto ben definito ormai cercheremo sempre di portare la nostra musica quello che facciamo noi a casa delle persone, nei cuori delle persone Ciao a tutti, siamo il volo Mandiamo un saluto con grande amore ai nostri amici di Rare Play Ciao